FONEMI, GRAFEMI e PAROLE DEL DIALETTO SANTERMANO Curiosità con la W Anche la W, come l'altra semiconsonante o semivocale, nel nostro dialetto santermano, tiene numerose funzioni. Se la J nel dialetto è come il prezzemolo, anche la W non scherza. 1. La W con l'apostrofo 2. La W con l'apostrofo Alcune parole che cominciano con la W che sostituisce varie consonanti e non solo. 2. La W con l'apostrofo 3. La W con l'apostrofo 4. Lavoratore agricolo a salario fisso 5. Guavani, guavania, alloggio del guavano e non solo. 6. Guapo, guapo, guardai o tremendo, vedai, guardare, vedere. 6. Guardio, guardo, anche guardia, guardiani o guardianio, guardia, guardiola, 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 guardi, guarire, guai, giaciglio, nascondiglio, guastare, guastare. Wastia, guasto, wav, wavo, wazban o jazban, jetsband, wui, woi, wail, ardire, coraggio, forza, welt, volta, gira, wemmer, vomeri, werdl, trapano a mano, cavatappi, werr, guerra, whisk, boschi, wich, tacchino, whisk, whisky, wietv, vedovo, vedova. Wunned o wunned, sottoveste, veste, gonna, abito talare. 3. Uso della doppia W Awacè o awatè, accovacciare. Awacèit o awatèit, accovacciato. Awallè o avallè, avallare. Awandè, agguantare. Awandèit, agguantato. Wawà o awawà, fanfarone. Watwat o quattquatt, quattquatt, quattquatt. Wawoi, soprannome. Wawats, gozzo. Wichwich, mangiato con gusto. Anche altro. Quattro. Quattro. Finale con la W. Wawo o bu. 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 Arruolare, regolarsi, assatuare, situare, manduare o munduare, mentovare. Ndruppacuare o ndruppacuare, incespicare, guiatare o guiatare, inquietare. Runguare o runguare, erpicare, rusacuare, rosicchiare, riguardare, sciacquare, sciacquare, sciacquareggiare. Squadro o squadra, squadra, squadro. Sostituì o sostituì, sostituire. Situare, situare, seguita, folto, seguita, seguita, folto, folto. Sì, la U e la U sono parenti stretti. In tantissime parole, quando la U non è ben scandita, si può trasformare in U. Cuiet, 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 o cuiet, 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 cuieto, calmo, fermo. Dessuadare o dissuadare, dissuadire. Fattuaglio o fattuaglio. Schiaffone, pipistrello. Fattuaglio o fattuaglio. Affittuaglio. Iacqua o iacqua, acqua, acqua, acqua. Pundueila o puntueila. Pundueila, puntuale. Porcuare, porcaro. Porcuari, porcheria, porcherie. Purofocòe o purofocòe. Purificare. Quacquaraquando o guacquaraquando. Fanfarone, fessacchiotto. Qualefocòe o qualofocòe. Qualificare. Qualunque o qualunque, qualunque, quonecina o quonecina, quindicina, questore o questore, questore, questione o questione, questione. 7. Altra mescolanza e trasformazioni di fonemi 8. Ruina o ruina, rovina, struate o struate, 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 distruggere, sterminare, struate o struate, istruito. 8. Insomma, che tutti i fonemi che non guardano, potremmo dire pure che è un canto della natura. 9. Gli tendi ad escriverla quando è più vicina a come una lanta donata chiede prima di noi. 9. Ognuno se faccio pensare su. 10. A tutti chiede, che non ci piace, studiassino l'ora e dicessino come se face. 10. Paranji Macassi Grazie.